È un pugnale che io vedo innanzi a me, col manico rivolto alla mia mano. Qua, chi ho l'afferri? No, non t'ho afferrato. Eppure tu sei qui. Mi stai davanti. O non sei percettibile alla presa come alla vista? Immagine fatale. O sei solo un pugnale immaginario, un'allucinazione della mente, un cervello sconvolto dalla febbre. Ma io ti vedo, ed in forma palpabile, quanto questo che ho in pugno, sguainato. E tu mi guidi lungo quella strada che avevo già imboccato da me stesso, pronto ad usare una nanoguarnese. O gli occhi miei si sono fatti zimbello di tutti gli altri sensi, o la loro percezione è così intensa che a questo punto li sovverchi a tutti. Perché io, da qui, dinanzi alla mia vista, e sulla lama e sull'impugnatura, vedo del sangue che prima non c'era. Ma no, che una tal cosa non esiste. È solo la mia impresa sanguinaria che prende una tal forma agli occhi miei. A quest'ora, su una metà del mondo, la natura par quasi che sia morta. Ed empi sogni vanno a ingannare il sonno chiuso dietro le cortine. Le streghe celebrano le loro ride ad Ecate, la pallida. Svegliato dall'allarme della sua sentinella, l'ululato del lupo. L'assassino s'avvia furtivamente alla sua impresa, come un fantasma. A passo lungo, è lieve, come il lascivo andare di Tarquinio. Tu però, solida e sicura terra, non seguire i miei con l'ascolto, che le tue stesse pietre non denuncino il luogo ov'io m'aggiro e tolgano al silenzio di quest'ora l'orrore che ben gli si addice. E io minaccio, e lui continua a vivere. Le parole, sul fuoco dell'azione, soffiano un'aria troppo raggelante. Vado, ed è fatto. La campana chiama. Duncan, non udirla. Il suo rintocco ti chiama al paradiso o all'inferno.